Questo tempo non riesce a sistemarsi, la vedo molto dura, Jack la vedo molto dura per i live quest'estate, questo tempo, qui da un momento all'altro c'è il sole, piove, è sempre colpa nostra, abbiamo fatto i danni proprio, abbiamo fatto tanti danni, si chiama progresso, invece il progresso è servito solo a distruggere tutto proprio, abbiamo distrutto mezzo mondo per creare cose che non servano un cazzo proprio.